Salve, questo filmato è indirizzato alle agenzie educative, ai mezzi di informazione italiani, ai giornalisti della stampa e della televisione, ma soprattutto è indirizzato alla gente, al fine di capire cosa hanno in comune la cultura italiana e la cultura cattolica. Qui vi presento la domanda di brevetto italiana, invitandovi a ritirare la vostra copia presso gli uffici UPICA, che potete trovare presso gli uffici della Camera di Commercio. Questa copia che io mostro viene da Milano, dagli uffici di Via Camperio. Come si legge dal modulo, in Italia non è possibile brevettare le tecnologie più importanti. La proprietà e la produzione di questi beni viene apertamente ostacolata dallo Stato. Per conseguenza, queste tecnologie devono essere importate con autorizzazione del Ministero attraverso il monopolio alla rivendita e per questo in Italia queste tecnologie costano il triplo di quanto costano all'estero. Mi chiedo come mai nessuno di voi ha mai introdotto i fondamenti morali dello Stato, dove è immorale brevettare le tecnologie, ma è morale rivenderle al triplo del prezzo, dopo la procedura del pizzo obbligatorio e protetto dalla legge. Nei fatti, in Italia, non è mai stata brevettata nessuna tecnologia, fin da quando l'Italia esiste, e questo riguarda il bel paese degli scienziati e degli inventori. Ma Leonardo e Galileo, in evidenza, non potevano essere italiani prima che l'Italia esistesse. E forse è proprio per questo che si può dire che l'Italia ha strumentalizzato questi pensatori del Rinascimento, al fine di darsi un tono scientifico, quando in realtà le scienze e le tecnologie in Italia vengono censurate e bandite dalla cultura morale cattolica. Infatti, la cultura del Rinascimento era intrisa di eresie e parlare di Rinascimento cattolico significa non aver capito che il Rinascimento è costituito essenzialmente da eresie cattoliche. La cultura del Rinascimento è una reazione alla cultura cattolica e non può identificarsi con essa. Ecco perché l'Italia è così com'è. Per oggi ne avete avuto abbastanza, vi saluto.